Massimiliano Fedriga si conferma sul podio dei presidenti di regione più apprezzati d'Italia e quanto emerge dal Governance Pool 2026 del Sole 24 Ore, che colloca il governatore del Friuli Venezia Giulia al terzo posto della classifica nazionale, alle spalle del presidente della Puglia Antonio De Caro e del Veneto Alberto Stefani, confermandolo ancora una volta tra gli amministratori regionali con il più alto livello di consenso. La graduatoria vede poi Roberto Chiuto e Alberto Cirio in quarta posizione e Attilio Fontana, presidente della Lombardia, al sesto posto. Per Fedriga si tratta dell'ennesima presenza nelle prime posizioni della rilevazione, ottenendo il 64% dei consensi, cifra sostanzialmente identica a quella registrata alle elezioni e che ogni anno misura il gradimento di presidenti di regione e sindaci. Lo studio analizza anche il consenso registrato dai primi cittadini. Nella classifica generale per la prima volta una donna conquista il primo posto e Sara Funaro, sindaco di Firenze, seguita da Marco Fioravanti, Ascoli e Gaetano Manfredi, sindaco di Napoli. Il primo fra quelli del Friuli Venezia Giulia è Alessandro Basso, sindaco di Pordenone, al 36esimo posto con il 54,5% di consensi, mezzo punto percentuale in più rispetto alla data dell'elezione. Seguono al 54esimo posto Alberto Felice De Toni, primo cittadino di Udine, Rodolfo Ziberna di Gorizia, al 67esimo posto con il 50% di consensi, meno 2,2% sulla data di elezione, e infine Roberto Di Piazza, sindaco di Trieste, 83esimo posto, che perde il 4,3% di consenso rispetto al 51,3% di quando è stato rieletto alla guida della città.